Benvenuti a tutti, questa è tu per l'uuuu La tutta la metti e praticamente come si toglie una maschera di bellezza di solito Che è con l'acqua, con l'olio, con l'acqua, con una spugnetta la tiri via Mamma mia senti, Giulia ci hai sfrecassato le palle per tutta una settimana Questa con l'acqua non viene via, ma è... Carta vitrata Più o meno Dentro la confezione c'è una calamita La calamita, facciamola vedere È questa roba qua Sì, ti ha arrustito del pollo effettivamente un leggero languorino? Oppure di, ho voglia di fare la ruota come con gli assorbenti? Possai se non funziona, cioè io non parlo Comincio a chiedere Mentre sarò qui a impastricciare la faccia di Daniele Parlerò al telefono con Noemi, pronto! Quindi vicino, vicino al lago scusami perché qui Daniele però mi devi guardare Come tira sta cosa Per rendere comunque il nostro caro Daniele Tognacca più giovane Speramente sembra che t'hanno cagato in faccia Corte! Chi sta sta? E l'unica voce che s'alzava dal coro Era Daniele Tognacca che urlava Ma lo voglio io! Basta qua, più qui Eh ho capito, ma scusami ma Daniele ma che sei? La signora rompi i coglioni dall'estetismo È la vecchia È la vecchia rompi, ok iniziamo bene Ciao ragazzi sono Janet Vi ricorderete di me per non chiedete quella bocca ingorda Film che mi ha fatto vincere l'Oscar Stretching della Mascella a Mungivar Ma ragazzi è una puzza, sembra una mamma Comunque ci sono le banane, si sboczano più facilmente Marco tu invece ti sei rotto proprio le palle insomma Il pesce era neo Sembra una mamma qui Ammam Ammam da E quindi se ti perdi la caramita sei fregato Torno a casa con una faccia di merda Non si toglie un cacchio Non viene via Non viene via Non c'è nulla a parte le parti bagnaticce Eh vabbè È sudore Non ci credo Guarda questa Ma non appoggiarla, prova a non appoggiarla Spiorala Cioè spiorando anche È bellissimo Soldi spesi bene Questi sì che sono soldi spesi bene Tu non noti differenza tra quando eri bambina a quando sei più adulta Adulta sarà tua sorella Sbanzato, corrotto, indagato e delassore che non sei altro Scusa ma sei una matta Gianni Ma non vedi proprio nessuna ruga in più tu Scusa E secondo te cosa ci vado a fare dal chirurgo esterico L'unica cosa che non concepisce è il collo È un po' come i gufi Che deve muovere il corpo per poter Ah sì Guarda così Eh guarda Sembra di farti la barba Sarà bellissimo passare l'eternità Nella mia cassa Buona continuazione Cioè è una truffa Ve l'ho fatta la Dio Allora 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 Allora